Il mio corpo di rude contadino ti scava e fa scaturire il figlio dal fondo della terra. Karma immobile, quindi è il contrario. Sì, ma quasi per, un ossimoro. Sì, perché lui dice, perché stai dicendo corpo di pelle? Dice di muscoli, di latte, abito, perché? Allora, come inizia corpo di donna, quindi ah, qua si riferisce sempre al corpo della donna, ok? Perché la terra, per terra? Perché è un richiamo sempre alla terra, un richiamo corpo di muschio. Cosa ti fa pensare il corpo di una donna? Cioè, sì, latte, cioè qualcosa di lattescente, di morbido, di che al tempo stesso è immobile, però ti suscita sete. Però al tempo stesso ha delle cavità, no? Quindi muschio, nel senso di riferimento alla grotta, no? Quindi la vagina, comunque la bocca, ok. È una poesia, quindi di muschio, sì, certo. Liberare. Ah, le coppe del seno, la qualifica al seno, ha gli occhi d'assenza. D'assenza, sì, è quasi quasi tutti i poeti celebrano l'assenza della donna. Perché l'assenza cos'è, una cosa stranita, ma... No, no, l'assenza nel senso di assenza di lei. La donna è tanto più assente, tanto più amata. Ah, le rose del pube. I ricciolini nella palatina. Vabbè, il pube era sempre associato alla rosa. Quindi, cosa ne il pube l'ha sempre associato. Ok. Ah, la tua voce è lenta e triste. Corpo di donna, bianche colline, cosce bianche, assomiglia al mondo nel tuo gesto di abbandono. Il mio corpo di rude contadino ti scava, fa scaturire il figlio dal fondo della terra. Fui solo come un tunnel, da me fuggivano gli uccelli, e in me rompeva la notte con la sua potente invasione. Per sopravvivere a me stesso ti forgiai come un'arma, come freccia al mio arco, come pietra per la mia fionda. Ma venne l'ora della vendetta e ti amo. Corpo di pelle di muschio, di latte avido e fermo. Ah, le coppe del seno, ah, gli occhi d'assenza. Ah, le rose del pube. Ah, la tua voce lenta e triste. Ho detto benissimo di rompere le balle. Ma non sei forte. Ma è vero, è andato bene. Corpo della mia donna, resterò nella tua grazia. Mia sete, mia ansia, senza limite, mio cammino incerto. Rivoli oscuri, dove la sete eterna rimane. La fatica rimane e il dolore infinito.